Bene, classe. Domani ci sarà l'esame da strega. Spero che siate tutte pronte. Un gioco da ragazzi! Merda. In poche parole mi sono addormentata in classe e mi serve qualcosa per essere pronta per domani, Susie. Sarebbe stato più facile se avessi studiato. Potrei avere qualcosa. Prova questi. Guarda, il tipo che me l'ha data ha detto che sono davvero magici. Vediamo se ti possono aiutare. Suppongo sia per questo che il tipo sudati ci avesse detto che fossero magici. Comunque tutti quei funghi ti uccideranno in circa 30 secondi. Questo video è stato doppiato da me medesima, Sara. Ho detto anche Sera perché, oh Dio, mica sono fighi. E invece è tradotto da me, un idiota.